Tanana na na, tanana na, tanana na na, tanana na, tanana na na na, fufu. Vai capo, ultima missione. James Tont nella giungla per salvare il quanga, ultimo esemplare. Parola d'ordine. Chi la fa? Si sente. Tont si prepara, si mette la sahariana, la cintura, gli anfibi e infine l'elmetto. Elmesso. Tont parte per la giungla Sì Passa per il Sudan Eh minchia Repubblica cieca Non vedo un cazzo E infine il Qatar Scatar Ma non quello Tont continua Sì Prendi la cartina della Persia Dunque noi siamo No cacchio Cosa c'è? La Persia Non la trovo più Ma fa molto caldo Sì E Tont chiede l'acqua Nell'antica lingua egizia Ora ho sete Un po' di cultura Zitto Tont Guarda Laggiù Un accampamento Sì Sono i nomadi Io Vagabondo che sono io Sono di tasca e non ne ho Ma c'ho la carta Ma basta Sono una tribù indigena Pericolosissima Chi sono? Masai? Non lo so Ma no Sono pericolosi Sono armati Guarda là Cerbottane Tont viene catturato E viene portato nell'area Donde ci sono donne bellissime Ah sì La svedese Fufu La francese Fufu La canadese Fufu Ma non quella Tont continua Ma attento Sul tuo braccio C'è una vedova nera Ah Condogliati Mi spiace Un ragnetto così giovane Ciao Tont prosegue il suo cammino Sì Ma un altro pericolo incombro Cosa? Le sabbie mobili Sprofondo Le sabbie mobili Aia Cos'è? Un comodino Tont esce dalle sabbie mobili E continua la corsa Sì Ma attento Cosa? Hai due piedi Due puma Due puma? Non c'è problema Perché? Ho le Nike Allora Tont sale sugli alberi Sì Il cocco L'acero Il fico Ciao E infine Prende una liana Eccola Ma è una liana strana Perché? È a chiocciola Tarza di verda Tont lascia la liana Fango Tocca il suolo E continua la corsa Corro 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 In cerca delle tracce Del macaco Trovate Ma non quelle Macacato Tont deve proseguire Per salvare il quadro Ultimo esemplare Ma prima Deve attraversare il fiume Tont Si tuffa La corrente è fortissima Ma Tont Esperto nuotatore Nuota rana Delfino Stile libero Più libero E infine Il suo preferito Baby do you like my fire Baby do you like my fire Cos'è? The doors Tont ha superato anche questo stacolo E nuotando felice Arriva sull'altra sponda Oh sull'altra sponda Che bello ragazzi L'isola ma il gioio Ma che fai? Buttati di culo Siamo alla fine della missione E Tont Individua la zona di giungla Dove il Quanga è mimetizzato E là Tont Vai Salvalo Quanga Amico mio Ti sei mimetizzato È la mia ultima missione Non fallirò Dove sei amico mio? Dove sei? Dove sei? Oh cazzo Dove sei? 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 Grazie a tutti